martedì 4 marzo. Il carnevale ha acceso di vita e colori il cuore di Napoli. Grazie all'energia dei centri sociali e alla partecipazione della comunità, la festa ha attraversato le strade della città, trasformandole in un grande palcoscenico a cielo aperto. Intorno al feretro, finte suore e un finto parroco agitavano un'incensiera improvvisata con una scatola di latta, dando vita a un corteo funebre giocoso e dissacrante. Il corteo, partito dalla sede di Santa Fede Liberata in via San Giovanni Maggiore Pignatelli, ha danzato tra i vicoli del centro storico e le strade della Napoli borbonica, unendo passato e presente in un flusso inarrestabile di musica e creatività. Tamburi battenti, maschere, cori festosi e un numerosissimo gruppo di giovani che ballavano hanno accompagnato la bara di Vincenzo Carnevale, l'emblematica figura carnevalesca simbolo della festa. Attraversando Vico Banchi Nuovi, via Santa Chiara, via San Sebastiano, Portalba, piazza Dante e via Toledo, dove si sono intrecciati con altri cortei. Signora Sofia, Carnevale, vicino, tutto. L'evento, con i suoi colori e la sua energia, attira ogni anno numerosi fotografi, locali e non, desiderosi di catturare l'anima pulsante del carnevale napoletano.
partecipanti si sono lasciati trascinare dal ritmo delle orchestre, coinvolgendo figuranti e spettatori in un'ondata di festa collettiva. Poi, proseguendo per Piazza della Carità, Piazza Monte Oliveto e Calata Trinità Maggiore, la festa è culminata in Piazza del Gesù Nuovo, dove il corteo si è sciolto al calore di un grande falò. Il rito antico che chiude simbolicamente il carnevale e accende la speranza di una città che esiste, resiste e si autocelebra, ma soprattutto si reinventa ogni giorno.